1, vai, sinistra 4 per tornante destro stretto, sinistra 4 per sinistra 4 fidati, 50 al palo sinistra 2 per destra 2 meno, sinistra 4 più per ritardo a poco destra 5, sinistra destra e sinistra 5, per destra 4 più e 20 tornante sinistro esce sinistra 6, al blu sinistra 5 e sfiora destra, 50 sfiora sinistra e destra 4 tieni, diventa destra 3, per subito sinistra 3 meno meno gira poco, per destra 4, per sinistra 5, 50 al palo e destra 5, occhio chicane destra 2 elementi, sfiora sinistra, al bianco ritardo a poco destra 1, per sinistra 5 e destra 6, per sinistra 5 5 e stai destra, per ritardo a poco destra 2, 50 le piante tornante sinistro, 50 tornante destra 5, 50 per sinistra 1, 50 a stai destra 6, per sfiora sinistra, per ritardo a Roberts goce chiude, per sinistra 5 stai a destra e torrente sinistro, per destra 4 più e sinistra 4 doppia pirati, per destra 3 meno, per sinistra 5 meno e destra 6 doppia, per sinistra 5 doppia piena, di ora sinistra a destra e sinistra, 50 dritti al verde e sinistra 5, per ritardo destra 2 e sinistra 3 meno, per destra 5, venti alla casa destra 4, scicando destra 2 elementi destra 6, 50 al muro destra 3 meno, sinistra 4 gira poco, 50 vista tornante destro, esce in destra 4, gira la sinistra per destra 3 meno, attaccati e subito sinistra 2 gira, occhio stai a sinistra, sinistra 2 gira, al re il destra 4 secca, venti al muro tornante sinistro, occhio, per destra 1 gira, venti a rosa sinistra 3 meno, no, per destra 3 più, attaccati a destra, per sinistra 3, 50 cambia passo alla chiesa, ritardo a poco, sinistra 3 più, vai, 50, sinistra 4 attaccati, per subito tornantone destro, per sinistra 6, per destra 4 attaccati e tornantone sinistro apre, per destra 4 più, vai, vai, per sinistra 5 fidati, fiora destra e sinistra e a rosso destra 5 fidati, fiora sinistra, per destra 4 meno, molla, per subito sinistra 3, occhio, vai, sinistra 3, fiora destra e sinistra, per destra 4 e al palo sinistra 3 più, per destra 4 e al palo sinistra 3 più, attaccati per sinistra 3, destra 3 meno meno, sinistra 5, sinistra 3, per subito destra 3 meno meno, fiora sinistra per destra 3, fiora sinistra sinistra, alla zebra destra 2 gira molto, sinistra 4 doppia, chiude 3, per sinistra 4 e al muro destra 3 meno, per sinistra 3, per sinistra 3 secca e destra 3 più secca, per sinistra 4 e a 4, all'estero destra su fine, ai! bellissima, bellissima, questa l'abbiamo fatta forte, puttana che giolli però! c'era hip hopi, lo hai visto? ох, ho visto caro! Anche il Martini era libero.